In questo modo, se appena vede la presenza del gruppo della palla, non senterà il passaggio. La palla! La palla! La palla! Sorte la presenza! Sorte la presenza! Brava, palla! Va a stare qui! La palla! Si prendiamo la presenza! Pugnare la primavera! Rapportera la presenza! ... ... ... Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Guba! Guba!